ch'io un giorno uscito da intuizioni arrovellate possa mandar giù agli angeli concordi il mio canto di giubilo e di gloria che i martelli del cuore battuti per squillare non fallino su corde lente dubitanti o che si spezzino che il mio volto bagnato di lacrime brilli e il pianto che non si vede fiorisca o come mi sarete care allora notti dolorose che io non vi abbia accolto più genuflesso sorelle inconsolabili che nei vostri capelli sciolti non mi sia abbandonato più sciolto noi che sperchiamo i dolori come li affrettiamo mentre essi tristi durano a vedere se finiscono forse e sono invece la fronda del nostro inverno il nostro sempre verde cupo uno dei tempi dell'anno segreto ma non solo tempo sono luogo sede campo suolo dimora certo e me come sono estrane le vie della città tormento dove nel silenzio falso fatto di frastuono forte fa pompa di sé quella colata dallo stampo del vuoto quel chiasso dorato che è il monumento esplodente oh come un angelo lo calpesterebbe a non lasciarne trazza quel loro mercato di cingilli che la chiesa limita la loro chiesa comprata belle fatta linda e chiusa e delusa come un ufficio postale di domenica ma a largo si increspano sempre i margini della fiera annuale altalene della libertà truffatori e truffatori dello zelo e il tirassegno a figure dove la fortuna agghindata se uno più destro colpisce traballa al bersaglio e si sente che è latta il vincitore d'applauso avventura barcolla più in là che baracche d'ogni curiosità invitano tamburano e belano ma per adulti in specie c'è ancora da vedere come il denaro prolifica anatomicamente non per divertimento soltanto organo genitale del denaro ogni singola cosa è il tutto è il processo ma perché ciò ammaestra e rende fecondi oh ma subito dopo al di là dietro l'ultimo stecconato tutto pieno da fissi della non mori mai di questa birra amara che però sembra dolce a chi la beve se ci mangiucchia insieme passatempi vari dietro l'assito subito là c'è il lero bambini giocano e innamorati si tengono l'un l'altro in disparte seri sull'erba grama e i cani seguono natura ma il giovinetto è a tratto più lontano forse ama una giovane lamentazione leva dietro fino ai prati dice lei lontano noi abitiamo laggiù laggiù dove il giovinetto la segue lo commuove il portamento alle spalle la gola forse è di nobile stirpe ma poi la lascia torna indietro si rivolta facendo ma perché è una lamentazione soltanto i morti giovani del primo stadio dell'eterno imperturbabile quello del divezzo la seguono amorosi ed essa delle giovinette sicura e se le amica sommessa mostra loro quel che andosso perle della sofferenza e i veli delicati della rassegnazione coi giovinetti se ne va silenziosa ma laggiù dove stanno di casa nella valle una lamentazione anziana del giovinetto se ne cura lei quando domanda noi eravamo dice una stirpe grande una volta noi lamentazioni i nostri padri erano minatori la nella gran montagna tra gli uomini trovi talvolta una scheggia da flato dolore originario o ira impetrata scoria d'antico vulcano sì queste cose venivano di là eravamo ricche una volta e lieve lo guida per l'ampio paese delle lamentazioni gli mostra le colonne dei templi o i resti delle rocche da dove un tempo i principi delle lamentazioni governavano saggiamente il paese gli mostra gli alberi delle lacrime alti e i campi di cordoglio in fiore i vivi ne conoscono soltanto la morbida foglia gli mostra gli animali del lutto al pascolo talvolta un uccello spaurisce e volando piatto dinanzi ai loro occhi traccia l'immagine scritta del suo grido isolato la sera lo conduce alle tombe degli avi della stirpe delle lamentazioni le sibille e i profeti ma quando cala la notte vanno più sommessi ed ecco serge lunare vigilante su tutto il mausoleo sorella quella sul nilo la sfinge sublime voto dell'ipogeo che serba il segreto ed essi stupiscono alla vista della testa regale che tacita per sempre ha posto il volto umano sulla bilancia delle stelle lo sguardo di lui non afferra nella vertigine della morte acerba ma allo sguardo di lei fugge la civetta da dietro l'ollo dell'obskent sfiorando un lento struscio quella guancia rotonda e matura incide morbida nel nuovo udito del morto su di una pagina due volte aperta l'indescrivibile traccia e più in alto le stelle nuove le stelle del paese del dolore la lamentazione le nomina ad agio qui vedi il cavaliere il bastone e la costellazione più colma la chiamano corona di frutti poi dopo verso il polo culla via il libro ardente bambola finestra ma nel cielo del sud pura come nell'interno di una mano santa la chiara brillante m che vuol dire madri ma il morto deve andare in silenzio la lamentazione anziana lo conduce alla gola della valle dove brilla qualcosa al chiaro di luna la fonte della gioia con reverenza la nomina dice presso gli uomini è un fiume di portata ai piedi della montagna si fermano e là lei l'abbrazza piangendo lui da solo si interna su per i monti del dolore originario e dal lato la sorte non risuona nemmeno il suo passo ma se i morti infinitamente dovessero mai destare un simbolo in noi vedi che forse indicherebbero i penduli a menti dei noccioli spogli oppure la pioggia che cade su terra scura a primavera e noi che pensiamo alla felicità come un'ascesa ne avremmo l'emozione quasi sconcertante di quando cosa che è felice cade diciamo Grazie a tutti